Musica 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 Ma tu tira avanti Voi che la riga? Musica va bene, va bene, ma ti torna dietro sta da solo, raga, sta da solo oh, alza verso la capoccia, mannazzo arriva, arriva, che cazzo stai a guardare va bene, va bene bravo, bravo Daniele, Daniele si sta da solo, fatti, sta da solo bravo, attimo bravo, attimo bravo, bravo vialo, vialo, vialo si suffende bravo, al centro bravo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.